Rommar Che ti importa che te ami Si tu non me chieresia L'amor che gli ha passato Non si vede A ricordar Fui la allusione Buon mio vete respinto Buon Vale a dire gli uomini Voi mi avete scacciato Con un silenzio sprezzante A mio appassionato slancio Nei vostri confronti Voi mi avete risposto Oltraggiandomi per tutta la vita Adesso quindi sono nel giusto Se voglio isolarmi da voi come un muro Mettere insieme 30.000 rubri E andare a concludere la mia vita Da qualche parte In Crimea Tra montagne e vigneti In una mia proprietà Acquistare con i 30.000 rubri È la cosa più importante Lontana Mettere insieme a tutti Grazie a tutti.